Non ti arrendere, ancora sei in tempo per arrivare a cominciare di nuovo, accettare le tue ombre, seppellire le tue paure, liberare il buon senso, riprendere il volo. Non ti arrendere, perché la vita è così, continuare il viaggio, perseguire i sogni, togliere le macerie e scoperchiare il cielo. Non ti arrendere, per favore non cedere, malgrado il freddo bruci, malgrado la paura morta, malgrado il sole si nasconda. Non ti arrendere.